Senhor, eu quero te agradecer Signore, voglio ringraziarti por estar aqui nesse momento, per essere qui in questo momento, por estar nessa família nesse momento. per essere in mezzo a questa famiglia in questo momento. Quantas pessoas gostariam de estar aqui? Quante persone gli sarebbero piaciute essere qui? Quantas pessoas não sabem o que é ter o Espírito Santo habitando em Quante nós? persone che non sanno cos'è avere lo Spirito Santo che abita dentro di Vocês noi? imaginam o desespero que é isso? Immaginate la disperazione Pessoas che achando que è. vai ter uma guerra, Le persone che vedono che magari ci sarà una guerra que não tem a quem apelar. e che non hanno a chi Nós gridare. não sabemos como vai ser amanhã. Noi non sappiamo come sarà il domani. Deus é tão maravilhoso Dio è così que Ele já nos meraviglioso contou o fim da che história. Lui ci ha già Nós raccontato vamos la abitar com fine Ele. della storia. Noi Um dia, em abiteremo nome con de Lui. Jesus, Un giorno cada nel nome aqui di Gesù, ognuno di voi. Empower 2025, l'anno del training e del potenziamento spirituale. Pessoal, eu não tinha como entregar hoje uma outra palavra, Io non c'era modo che vi portassi un'altra parola que não tivesse a ver com gratidão, che non avesse a che fare con gratitudine, porque vocês vão entender. perché voi lo capirete. Nós terminamos a conferência Noi abbiamo finito la conferenza e nós fizemos uma semana e abbiamo fatto una settimana de viagem em família di viaggi con la com a famiglia, nossa querida pastora con la aniversariante, nostra amata pastore che fa il compleanno oggi, e foi um tempo muito ed tranquilo, è stato un tempo molto de tranquillo, calma. di calma. Alguém aqui já viajou com a pastora Roseli? Qualcuno qua ha già viaggiato col pastore Roslen? Não se dorme, Non si dorme proprio, não se para. non si ferma. A minha panturrilha eu não sinto La mais. mia caviglia non me la sento più. Il polpaccio, come la gamba. Se eu estiver falando mentira, pode falar. Se mento, dite, É vero. Eu tenho a impressão, eu fiz uma pesquisa. Ho l'impressione, ho fatto una ricerca, Não deixa ela saber, non dite a lei, mas eu acho que ela também não dorme. ma secondo me non dorme neanche. Eu estava olhando debaixo da porta, Guardavo sotto la porta na madrugada, di e notte tinha movimento. e c'era movimento. Ela não dorme. Non dorme. Quando você encontra um elevador num prédio, Quando trovi un ascensore in un palazzo, e aí uma escada, c'è una scala. adivinha qual que ela opta? Indovinate che cosa sceglie? A escada. La scala. Aí ontem à noite nós estávamos voltando para cá, Allora ieri sera tornavamo qua, a uns 30 mil quilômetros daqui, verso i 30.000 chilometri da qua, e devia ser umas 10 horas da noite. ed era tipo le 10 di sera, Ela falou assim: vamos fazer um pequeno desvio e lei farò una piccola para deviazione conhecer uma cidadezinha. per conoscere una cittadella, Eu nem lembro o nome da non mi cidade. ricordo nemmeno il nome. Arezzo. Arezzo. Tem alguém de Arezzo? C'è qualcuno da Arezzo É qua? uma bela cidade. É uma bela cidade. bela cidade. E ela é muito longe. Ed è molto lontano. Ela falou assim: é do lado da estrada. Lei mi fa, è proprio qua di fianco. 4 horas de 4 viagem. Bom, aí ela falou: tá tranquilo, podemos dormir 20 minutos e ir pro gospel. E lei ha detto, ok, tranquilli, possiamo dormire 20 minuti e andare al gospel. Então eu queria, e na verdade eu acho que, eu não sei se isso é bom. In verità non so se questo è buono. Eu sou brasileiro. Io sono brasiliano. Eu vi uma geração se formando aqui. Ho visto una generazione che si formava qua, strana. O pastor Punto Il pastore Punto, per está esempio, correndo 70 quilômetros. corre tipo 70 km. Não é normal. Non è normale. Tinha jovens aqui, C'erano dei giovani qui, crianças aqui, bambini, que conhecem mais Bíblia que a gente. conoscono più la Bibbia di noi. Eles sabem de cor. Loro sanno a memoria. Eles falam assim: Salmo 119, eles te recitam de cor. Salmo 119 lo recitano a memoria. Aí eu falo: quantos anos você tem? E io chiedo, quanti anni hai? 8. 8. Com 8 anos eu comia terra. Con 8 anni io mangiavo la sabbia. Precisamos prestar atenção nisso. Cioè, dobbiamo pensare a Por um questo. iPhone, hein? Per un iPhone. Meu Deus. Amém. Amen. Vamos lá, agora vamos. Adesso- Vamos dar uma salva de palmas para Jesus. Ok, dá un applauso a Gesù. Vou pedir pro-
Pedir pro pastor parar de falar bobagem. Chiediamo al pastore di smettere di dire cavolate. Porque eu vim aqui diretamente do Brasil. Perché sono venuto qua direttamente dal Brasile. Para deixar aqui, a gente gosta muito de falar isso lá. Per lasciare qui, a noi piace Para molto deixar dire uma questo. chave com vocês. Per lasciare una chiave con E o voi. italiano gosta de chave. E agli italiani piacciono As le chaves chiavi. desse tamanho que a gente Le encontra. chiavi sono grosse così. É maravilhoso. È meraviglioso. Eu vou ler um texto aqui. Leggerò un testo. Mateus 6, 14 e 15. Matteo 6, 14 e 15. Perché se voi perdonate agli uomini le loro colpe, il Padre vostro celeste perdonerà anche a voi. Ma se non perdonate agli uomini le loro colpe, neppure il Padre vostro perdonerà le vostre colpe. Vocês entenderam que isso aí existe uma chave? Avete capito che qui c'è una chiave? Se você fizer isso, Se tu farai eu questo, farei aquilo. io farò quello. Então, se você não perdoar, Quindi se tu non perdoni, você não vai ser perdoado. tu non sarai Mas se perdonato. você perdoar, Ma se perdonerai, você será perdoado. tu sarai Vou te perdonato. dar um outro exemplo. Ti do un altro esempio. Êxodo 20, 12. Esodo 20, 12. Onora tuo padre e tua madre affinché i tuoi giorni siano prolungati sulla terra che il Signore il tuo Dio ti dà. Amém? Existem condições colocadas por Deus. Esistono delle condizioni messe da Dio E nós nos adequamos à palavra e não Deus a nós. e noi ci adeguiamo alla parola e non il contrario, non Dio si adegua a noi. E eu vou falar de gratidão. Io parlerò di Eu vou gratitudine. falar dessa chave que é a gratidão. Io parlerò di questa chiave che è la Só que gratitudine. é para ser usada em 3 momentos, em 3 níveis de fé diferentes. Solo che è per usare in 3 livelli di fede diversi, Porque é de glória em glória. perché è di gloria in gloria. A gente sabe que Davi, não, como a pastora estava falando, Noi sappiamo che Davide, come stava dicendo il pastore Roslen, ele não acordou num dia e falou: "Uau, acordei matador de gigante". lui non si è svegliato un giorno dicendo wow, oggi mi sono Oggi ho svegliato matador. uccisore di giganti, oggi sto uccidendo. Foi o leão, o urso e o gigante. È stato il leone, l'orso e poi il gigante. Amém? Amen? Amém. Então vamos lá. Eu não sei se alguém está pensando assim, fala: "Poxa, a gente saiu da conferência em Power. Non so se qualcuno sta pensando, ma siamo usciti dalla conferenza Empower E realmente tem poder nisso? e davvero c'è potenza in quello? Dons do Espírito. Doni Eu sei spirituali. que muito foi derramado sobre a So che è igreja, stato riversato tantissimo sulla Chiesa. mas a gratidão é uma chave como o perdão. Ma la gratitudine è una chiave come lo è il perdono. E nós vamos conhecer hoje um pouquinho desse poder. E noi conosceremo oggi un po' di più di questo potere. 2 Timóteo 3, 1, 2 fala assim: In 2 Timoteo 3, 1, 2 dice così: Or sappi questo, negli ultimi giorni verranno tempi difficili perché gli uomini saranno egoisti, amanti del denaro, vanagloriosi, superbi, bestemmiatori, ribelli ai genitori, ingrati, irreligiosi. Vocês viram que os homens serão ingratos nos últimos Hai dias? visto che gli uomini negli ultimi giorni saranno ingrati? E o inimigo trabalha para promover isso. E il nostro nemico lavora affinché questo sia promosso. Se você for parar para pensar nas famílias, na igreja, Se ti fermi a pensare alle famiglie che ci sono in chiesa, eu acredito que nós estamos vivendo essa geração, io penso che noi stiamo vivendo già in questa generazione uma geração de pessoas muito ingratas. una generazione molto ingrata, Porque dentro das próprias casas, há uns 50 anos atrás, perché dentro le proprie case, tipo 50 anni fa, eu tenho 53, io ho 53, se eu falasse algumas coisas pro meu pai, se io dicessi alcune cose a mio eu padre, não estaria aqui. io non ero qua oggi. Hoje é normal. Oggi è normale. Você vê pais enfrentando, filhos enfrentando os Tu pais, vedi i figli che affrontano i dando genitori, ordens aos pais, danno ordini ai e dentro genitori, da própria igreja muitas e vezes. dentro la propria chiesa molte Eu sei que volte. aqui em Milão não tem isso, Io so che qua a Milano questo non mas succede, em Campinas também não tem. ma anche in Campinas non Mas em succede. Florianópolis, na igreja do pastor Adivaldo, Ma in Florianopolis, nella Là chiesa tem. dell'altro pastore, lá tem. là c'è. É gente mimizenta, È gente che se la prende per malosa, são pessoas que você vai fazer um discipulado. sono persone che vai a fare un discepolato. Eu não sei quanto que está a hora do discipulado aqui, Io non so come funziona l'orario del discepolato quanto se qua. paga aqui por Quanto si discipulado. paga qua per fare discepolato? É nada? Niente, è gratis. Ah, não, no Brasil a gente está Vabbè, in cobrando. Brasile prendiamo dei soldi. Brincadeira. Scherzo, eh? Muitas vezes você vai
você gasta seu tempo. Molte volte spendi il tuo tempo. Ou pessoas como o pastor Julinho, que me discipulou tantos O anos. persone come il pastore Giulin che mi ha discepolato E tanti ele me anni. exorta de alguma maneira. E lui mi esorta in qualche modo. Fala algo que eu não gosto. Dice qualcosa che magari non mi è E eu piaciuto. falo assim, ah não, até aqui estava bom, mas agora eu não quero que você fale E isso io para mim. inizio a dire, guarda, fin qua andava bene, ma adesso non voglio più che mi parli. E ele gastou tanto comigo. E lui ha speso così tanto con me. Tanto tempo Tempo. que ele podia ficar com a esposa, Tempo che poteva stare con la tempo que ele podia moglie. ficar praticando música, Tempo che poteva studiare musica. que não é trabalho, mas é uma coisa boa, Che non è lavoro, ma è una cosa buona. todo mundo gosta. A tutti piace. Amen. Amém, pastor. Os músicos ficam bravos. Musicisti, Mas nós perdemos a amizade, mas não perdemos a piada. noi perdiamo l'amicizia, ma non la barzelletta. Amém. Amém. Mas aqui nós não somos assim, Ma qui noi non siamo così. porque nós somos uma igreja grata. Perché siamo una chiesa grata. Sabe, quando a minha esposa entrou aqui, Sai, quando mia moglie è entrata qua, e ela sempre faz isso, mas ela roubou uma palavra que para mim era, eu queria entregar para vocês também, lei fa sempre questo, ma mi ha rubato una parola che io volevo darla a voi. porque isso aqui é uma família. Perché questa è una famiglia. Vocês já viram como isso aqui é uma família? Ma voi avete già capito come questo qua è una famiglia? Quando eu cheguei aqui, eu estava conversando com o Flávio, é o Flávio que eu vi aí atrás. Sì, sì. Eu tenho a impressão que é o Flávio. Quando sono arrivato qua parlavo con Flavio, che è lì in Flavio, fondo. Flavio è quello là. Ele brilha assim, se jogar uma Lui luz. brilla perché c'ha la pelata bella come me. Eu estava conversando com ele e ele falou assim, pastor, Ma io parlavo con lui che mi diceva, vamos mudar umas coisas. dai pastore, cambiamo un po' di Eu vi cose. umas coisas aqui pra gente Ho fazer. visto un po' di roba qua che possiamo fare. E uma das coisas que eu acho demais, E una delle cose che trovo bellissimo, e eu não venho aqui há 6 anos, e non vengo qua da 6 anni, é que eu me sinto em casa. è che mi sento in casa, De verdade. davvero. Por isso você pode me convidar para comer. Per questo puoi invitarmi a Eu vou mangiare, levar todo mundo. porterò tutti quanti. Olha, Pastor Nicola e Pastora Ângela, Pastore Nicole e Pastore Angela, eles me veem, eles me dão comida. loro mi vedono e mi danno cibo. Eu cheguei aqui no jejum. Io sono arrivato qua nel digiuno E é terrível chegar aqui no jejum. ed è terribile arrivare in Italia Depois a de 6 digiuno. anos, Dopo 6 anni tomando sopa líquida mangiando zuppa liquida na casa da a pastora. casa del pastore E eu falava, a gente não pode colocar água numa pizza e... e dicevo non possiamo mettere dell'acqua su una Ela pizza. falava que eu era herege. Lei diceva che era un eretico. Todo mundo... Ó, eu vou falar outras coisas da pastora Allora, depois, io tá? dirò altre cose del pastore dopo. Alguém quer saber alguma coisa? Pode perguntar Qualcuno depois, vuole tá? sapere qualcosa? Chiedi É isso pure. aí, salva de palmas para Jesus. Un applauso per Gesù. Vamos tirar todas as dúvidas hoje. Togliamo tutti i dubbi oggi. Amém. Gente, mas Deus, Ele usa pessoas para abençoar. Ma Dio usa persone per benedire. É de verdade. Davvero. Você pega o pastor Nicola, a pastora Ângela. Pastore Nicola e Pastore Angela, Desde o primeiro dia que eu estive na Itália, dal primo giorno che sono arrivato in e foi Italia na minha lua de mel, ed è stato nella mia luna di miele, eles foram assim um refrigério da minha vida. loro sono stato Tantas proprio vezes. un rinfresco per la mia vita. É isso aí, é verdade. E questo è É vero. verdade. Mas Deus usa pessoas Ma Dio usa persone e nós precisamos ser gratos a essas e pessoas. noi dobbiamo essere grati a queste persone. A gente consegue fazer isso? Riusciamo a farlo? Você sabe que a ciência, Sai che la scienza ela mostra que é melhor dar do que receber. ci fa comprendere che è meglio dare che ricevere. A palavra já falava isso. La parola di Dio già lo diceva, Mas hoje a ciência comprova ma isso. oggi la scienza lo comprova. Que quando nós fazemos um favor imerecido a E alguém, quando facciamo un favore non meritato a qualcuno, nós recebemos doses hormonais que nos dão alegria. noi riceviamo delle dosi di ormoni che ci portano allegria. Mais uma vez, Ma ancora una a volta, ciência comprovando a Bíblia. la scienza che comprova la Bibbia. Então, quando uma pessoa que é grata, E quindi quando una persona è grata, ela é uma pessoa feliz. è una também. persona felice anche. E ela se torna uma pessoa abençoadora. E diventa una persona che Porque benedice nós entramos altri. nesse ciclo. Perché entriamo in questo ciclo. Vocês estão entendendo? Mi state capendo? Atos 20, 35. Atti 20, Eu 35. coloquei aí, fala. Sì, sì. Dici, in ogni cosa vi ho mostrato che bisogna venire in aiuto ai deboli, lavorando così.
e ricordarsi nelle parole del Signore Gesù, il quale disse egli stesso: vi è più gioia nel dare che nel ricevere. Você pega uma pessoa grata, Prendi una persona grata, para pensar. pensa un attimo. É uma pessoa que está sempre cercada de pessoas. È una persona che è sempre accerchiata di altre persone. Você pega uma pessoa ingrata, Prendi una persona ingrata, ela é uma pessoa è mal-humorada. una persona di malumore. Você pega 2 paninos iguais. Tu prendi 2 panini uguali, Você entrega um panino para você, tu dai un panino a uno um para mim. e uno a me. Ele é grato, Lui è grato, eu sou ingrato. io sono ingrato. Ele vai olhar o lanche dele e vai Lui- falar: uau, Guarderà questo panino e dirà: wow, prosciutto, prosciutto, number one. number one. Ele vai pegar o ingrato, Prendi poi l'ingrato, ele vai olhar, guarderà, falta queijo. manca il formaggio. Quem vai apreciar mais esse panino? Chi apprezzerà di più questo panino? Ele ou eu? Lui o me? É o mesmo panino? È lo stesso panino? Ele é grato e eu não. Lui è grato, io no. Amém? Amen? Dá para entender isso? Si riesce a capire allora. A gratidão ela traz felicidade. La gratitudine porta felicità. Amém? Amém. A ingratidão ela é uma prisão. L'ingratitudine è una prigione. E se alguém aqui tem isso no coração, E se qualcuno qua ha questo nel cuore, vai ser liberto hoje em nome de oggi Jesus. sarà liberato nel nome di Gesù. Sejamos uma igreja grata. Cerchiamo di essere una chiesa grata. Amém. Amen. Amém. Eu quero ser grato aqui. Io voglio essere grato. Hoje nós desfrutamos Noi de godiamo coisas que eram orações há um tempo atrás. di cose che un tempo erano solo preghiere. Quando eu fui naquela conferência, Quando sono stato in quella conferenza e eu olhei para trás no evento do Marcus Witt, e ho guardato indietro durante l'evento di Marcus Witt, e eu vi aquela ho multidão visto quella moltitudine numa só voz. in una sola voce. Eu falei, uau. E ho detto, wow. Outro dia eram 3 jovens de pijama. L'altro giorno erano 3 ragazzi in pigiama. Olha isso. Guarda questo. É incrível, né? È incredibile. Nós precisamos ter um coração grato. Noi dobbiamo avere un cuore grato. Em Campinas, nós começamos a igreja, A Campinas abbiamo iniziato la chiesa, eu e Io? minha esposa. e mia moglie. E nós falávamos, nós realmente não queremos. E noi dicevamo, davvero non volevamo. Nós queremos participar. Noi volevamo partecipare. Mas eu pensei, Ma ho pensato, falei, eu sou um advogado. io sono un avvocato, Ela também. anche lei. Nós falamos bem. Noi parliamo Tenho bene, amigos. abbiamo amici. Em pouco tempo isso aqui vai ficar maravilhoso. Poco tempo diventerà bellissimo. E realmente, E veramente, depois de 6 meses que nós fazemos um life group em casa, dopo 6 mesi che facevamo un life group in casa, continuávamos só nós dois. continuavamo solo noi due. Eu pagava as pessoas para Io irem, pagavo alcuni per venire, eu convidava para comer. invitavo a mangiare. Deus é tão bom Dio è così buono e Ele ama tantos filhos e dele Lui ama così i que suoi não figli permitiam que eles fossem lá. che non ha permesso che Eu venissero não qua, sabia nada. perché non sapevo niente. Quando nós começamos, Quando abbiamo iniziato, Deus, a primeira coisa que Ele trabalhou em mim foi orgulho. la prima cosa che Dio ha lavorato in me è stato l'orgoglio, Isso foi maravilhoso. e questo è stato meraviglioso. Cheguei a morar até na casa da minha sogra. Io sono arrivato a abitare in casa di mia Já suocera. aconteceu com vocês isso? È già successo a te questo? Se ainda está assim, eu vou orar com você no final. Se sei ancora in questa condizione, pregherò per te alla fine. Mas a minha sogra é maravilhosa. Ma não é mia verdade? suocera è Eu só meravigliosa. brinco, mas ela é Io maravilhosa. scherzo, Ela ma è sabe que eu meravigliosa. amo. Lei sa che la amo. Ela participa muito da minha vida. Lei partecipa molto alla mia vita. Muito. Molto. Quando... A pastora está aqui. Il pastore è qua. Tudo tem um preço. Tutto ha un prezzo. E no Brasil se fala assim, In Brasile si dice que così, o peixe morre pela boca. che il pesce muore dalla bocca, Mas eu vou falar. ma io dirò, Quando... Eu estou indo embora amanhã. vado via domani. Se alguém puder me hospedar de hoje para amanhã. Se qualcuno può ospitarmi da oggi o domani. Acabou o meu dinheiro. O real não vale Ho nada. aqui. finito i miei soldi e basta. Acabou. Quando eu fui pedir a mão da minha esposa em casamento, Quando sono andato a chiedere la mano di mia eu moglie, nem sei porque eu estou falando isso, non so perché sto dicendo questo,
Eu fui fazer uma coisa romântica, George. Io sono andato a fare una cosa romantica, Eu Giorgio. fui até a casa dela com um anel, um belo anel. Sono venuto a casa sua con un bel anello. E aí lá na casa dela tem um portão assim que você de vidro, você não sabe exatamente quem está lá dentro. A casa sua c'è una porta di vetro che tu non riesci a vedere chi c'è dentro. Mas eu tinha falado que eu estava indo lá. Ma io avevo detto che stavo andando lì. Eu já estava naquela posição romântica Ero già in quella posizione romantica com o anel. con l'anello. E de repente abre a porta, E da un tratto la porta si apre. minha sogra. Mia suocera. A hora que é o anel, a caixa aberta, Con la scatola a aperta. pedra brilhando, Il brillante che ela olhou, lei ha guardato. pegou e saiu correndo. Lu! Ha preso ed è uscita di costa. Lu! Foi lá pra dentro. Ed è andata dentro. Eu fiquei lá fora assim. E sono rimasto fuori così. É verdade. È vero. Passou um tempo. È passato un tempo. Aí vem a Lu. Arriva Lu. Legal, hein? Que Legal, bello. eu aceito sim. Accetto, sì, A minha sì. sogra foi lá, fez o pedido. Mia suocera è andata, Ela ha fatto aceitou, la richiesta, lei ha foi accettato ed è meraviglioso. stato bellissimo. Piora. Piora. Diventa- ser pior. può essere peggio. Dia do casamento. Il giorno del matrimonio. Agora, vou linkar isso na palavra. Faccio Tá? un link di questo alla parola. Dia do casamento. Il giorno del A matrimonio, pastora vai il lá, pastore viene, casamos num hotel. ci sposiamo in un E do albergo hotel viríamos pra cá. e dall'albergo venivamo qua. Dormiríamos no hotel também. Staremo lì a Na dormire noite de núpcias. la notte di nozze. Então casei, Quindi mi sono sposato, né? Fomos pro quarto. siamo andati in Na camera. manhã seguinte acordei para tomar um café da Il manhã. mattino dopo mi sveglio per fare la colazione, Pegamos o elevador. prendiamo l'ascensore. A hora que abre a porta do elevador, Quando apre la porta dell'ascensore, minha sogra. mia suocera, Ela estava subindo. lei stava salendo, Ela estava subindo pro quarto. lei stava andando in camera nostra. Você está entendendo? State capendo? Agora eu quero falar uma coisa que tá gravando. State registrando questo? Te amo, Dandan. Uma salva de palmas para a vida da Ti Dandan. amo, Dandan è lei, è la suocera, la mano da pastore. Ela tem uma pequena cachorrinha que vocês devem conhecer já. Lei è una piccola cagnolina che conoscete già, Ela spero. treinou a cachorra para me morder. Lei ha allenato quel cane a mordermi. Só eu ela morde. Solo a me lei morde. E sabe o que ela me paga todo mês? E sai cosa lei mi paga ogni mese? O meu plano funerário. È il mio piano funerario. É verdade. Por que eu tô falando tudo isso? Perché sto dicendo tutto questo? Anche io non lo so. Ma... Não sei. Mamma mia, ragazzi. Provavelmente é uma última vez que vocês vão me ver aqui, então foi um prazer estar aqui. Probabilmente è l'ultima volta che mi vedrete, quindi è stato un piacere. Mas eu tô linkando tudo isso porque Ma io sto facendo un link di tutto questo. eu tive o prazer de... Eu não era convertido, Io ho avuto il piacere, non ero convertito, eu já era advogado. ero già avvocato. E quem falou de Jesus para mim foi a minha esposa. E chi ha parlato di Gesù a me è stata mia moglie. Eu não suportava crente. Io non riuscivo a sopportare i Eu era um credenti. perseguidor Io perseguitavo de verdade. davvero. Eu era endemoniado mesmo. Ero proprio indemoniato. In italiano è uguale. Si dice così. E quando eu conheci, ela falou com muito amor de Jesus para E mim. quando l'ho conosciuta, lei ha parlato con tanto amore di Gesù a me. Mas essa é uma história longa. Questa è una storia lunga, Mas aí eu conheci a sua irmã. ma quindi ho conosciuto La pastora Roseli. la sorella, il pastore E Rosler. eu achava que o mundo do cristão E io credevo che il mondo cristiano era uma coisa muito chata. era qualcosa molto noiosa Até conhecê-la. finché l'ho conosciuta. Eu falei, ela é mais maluca do que Ho eu, detto, quella è più pazza di me, quindi sem nenhum tipo de aditivo. senza nessun tipo di additivo. Eu era um atirador, Io ero un attiratore, fui o número 1 do exército sono stato il numero 1 all'esercito. e ainda acho que é sorte. E come? Ainda acho que foi sorte. Ah, e penso che è stato un colpo di fortuna.
Mas ela ganhou 2 vezes de mim no Ma tiro. lei mi ha vinto 2 volte nel tiro avversario. Aí. Ho detto, c'è qualcosa di strano. 3? 3. No, 3. 2. 3. Ed è la prova vivente. 3. 2, 3. É uma vergonha. 4 allora. 4. Uma vergonha. È una vergogna comunque. Mas sabe por que eu estou falando isso? Ma sai perché vi sto dicendo questo? Porque isso foi me consolidando. Perché questo ha iniziato a consolidarmi. E a consolidação é algo tão importante. E la consolidazione è qualcosa di così E importante nós vamos ser gratos às pessoas que participam disso. che noi dobbiamo essere grati alle persone che partecipano a questo. Quando nós viemos em lua de mel para cá, Quando siamo venuti in luna di miele qua, ela me tratou como, acho que é como filho, né? Nem lei como irmão, como mi ha filho. trattato come un figlio, non come un fratello. Pastor Nick e pastora Ângela nem se fale. I pastori Nicole e Angela non lo Pastora dico Mara, nemmeno. pastor Mateu. Pastora Mara, Fiquei na Matteo, casa deles. sono rimasto a casa loro. Até hoje eu não sei se era para comer uns docinhos que nós comemos um monte. Fino ad oggi non capisco quei dolcettini che abbiamo mangiato un sacco. Era para comer? Era da mangiare quella? Sim, então. Ok, allora. Tirou, a minha consciência está mais La leve mia coscienza è agora. più leggera Porque adesso. era lindo. Perché era Devia ter bellissimo. uns 500. C'era tipo 500. Aí eu falei, vou comer 2. Ho detto Comi 300. mangerò 2, quindi ho mangiato 300. Pastora Diana, pastor Dário. Pastore Diana, Dario. Eu não quero falhar com ninguém aqui. Non voglio mancare con nessuno Mas qua. são pessoas que verdadeiramente... Até pastor Giannone, gente. Anche il pastore Giannone, ragazzi. Gente, pastor Giannone Guarda, c'è il pastore é Giannone. o outro que se Deus pode usar... È un altro che se Dio lo può usare, Gente, se você se acha assim, não, Deus não vai usar minha vida. se tu Gente, pensi Dio non mi usa può o pastor usare, Giannone. cioè ragazzi, Dio usa il pastore Giannone. Uma salva de palmas, pastor Giannone. Un applauso al pastore Giannone. Onde estiver. Ovunque sei. Devia ter uma plaquinha nele assim, solte em caso de guerra, né? Come che so? Solte em caso de guerra. Che ci dovrebbe essere una targa in lui così, liberalo in caso di guerra. Mas, e quando nós começamos a igreja, verdadeiramente, Ma quando abbiamo iniziato la chiesa davvero, a pastora Rô, ela fazia academy conosco il pastore Rosley faceva l'academy con noi durante a madrugada, durante la notte, 2 da manhã. alle 2 di notte, E ela nunca reclamou. e lei non ha mai reclamato. Reclamou, não. No, reclamato no. Lei no, ma il suo vicino sì. Pastor Julinho foi para lá várias vezes. Il pastore Giuliano è stato là varie volte, A igreja desse tamanho, la chiesa piccolina. Pastor Punto, Pastor Giannone, tantas Pastore pessoas, Punto, Giannone, Pastor tante Nico, persone, Pastore tantas Nico. pessoas passaram por lá. Tante persone sono passate di là. Eu quero assim falar para todos vocês, muito E obrigado. voglio dire a tutti voi, A grazie igreja mille. de Campinas, a igreja do Brasil, a igreja da América do Sul, La vou chiesa di falar por Campinas, vocês, la chiesa brasiliana, la chiesa sudamericana. nós somos gratos Noi siamo grati Milão, a Milano, a igreja de Milão. alla chiesa Glória di a Deus Milano. pela vida de vocês. Gloria Cada a Dio per ognuno di voi. Eu nem comecei a palavra ainda, tá? Non sono neanche entrato nella parola ancora. Eu tenho 7 minutos aí. Ho 7 minuti Então eu vou correr aqui. e quindi correrò. Tem um relógio aqui. Mas amém, gente, de verdade. Davvero. Amém. Amen. É 7 mesmo? É, né? È 7 minuti. Aleluia. Então, Lucas 17, 11 a 19. Luca 17, dall'11 a 19 dice: Gesù guarisce 10 lebbrosi. Nel recarsi a Gerusalemme, Gesù passava sui confini della Samaria e della Galilea e mentre entrava in un villaggio gli vennero incontro 10 uomini lebbrosi, i quali si fermarono a distanza e alzarono la voce dicendo: Gesù, Maestro, abbi pietà di noi. Vedutili, egli disse loro: andate a mostrarvi al sacerdote. E mentre andavano, furono purificati. Uno di loro, vedendo che era guarito, tornò indietro, glorificando Dio ad alta voce, e si gettò ai piedi di Gesù con la faccia a terra, ringraziandolo. Ora, questi era un samaritano. E Gesù rispondendo disse: i 10 non sono stati tutti purificati? Dove sono gli altri 9? Non si è trovato nessuno che sia tornato per dare gloria a Dio, tranne questo straniero? Ed egli disse: alzati, va, e la tua fede ti ha salvato. Amém, amém. Olha só, eu quero falar no primeiro nível. Quindi voglio parlare del primo livello,
que é uma gratidão che è una gratitudine pela bênção, per la benedizione. aquilo que Deus já fez na nossa vida. È quello che Dio ha già fatto nella nostra vita. Ele mesmo através de outras Lui pessoas, stesso attraverso altre persone, mas não requer nem fé, ma non serve neanche la fede, porque já aconteceu. perché è già successo. Você está respirando, Tu stai respirando, você está sem alergia. non hai l'allergia. A gente esquece de agradecer a Deus por tantas coisas. Noi ci dimentichiamo di ringraziare a Dio per tante cose. E muitas vezes essas coisas acabam passando em branco, E molte volte queste cose passano spercepite, até que nos faltam. finché ci mancano. Quando a gente, eu andando atrás da pastora por 700 quilômetros, Camminando per esempio insieme al pastore per 700 km, eu tenho que agradecer a Deus que eu posso io caminhar devo 700 ringraziare quilômetros. Dio che ho i piedi e posso camminare 700 km. E isso para tudo na nossa vida, E questo per tutto nella nostra vita. sabe? Muitas vezes a gente olha esse leproso, esses 9 leprosos que não voltaram. Molte volte noi guardiamo questi 9 lebbrosi che non sono Io falo- tornati indietro e Eu io falo, dico, poxa, nem para voltar para agradecer. nemmeno tornare per ringraziare. Sabe, a gratidão, ela é... Eu estava conversando com a minha esposa hoje de manhã sobre isso. Sai, io parlavo con mia moglie questa mattina di questo, la gratitudine. A gratidão é uma atitude. La gratitudine è A un'attitudine. gratidão ela requer uma mudança. La gratitudine ci vuole un cambiamento. Nós nos movemos em gratidão. Noi ci muoviamo in gratitudine. Não é falar obrigado, Non è solo dire grazie. valeu. Ok, bello. É algo È importante. qualcosa di importante. E quando nós olhamos esses 9 que não voltaram, E quando noi guardiamo questi 9 che non sono tornati indietro, nós temos a tendência de já julgá-los também. noi abbiamo la tendenza di giudicarli subito. E eu não gosto de julgar muitos personagens E bíblicos. io non amo giudicare molti personaggi É biblici. como Sansão, que muita gente fala, Sansão tinha tudo e acabou dando uma mancada. È come Sansone che tanti dicono aveva di tutto e ha fatto quello che ha fatto. Aí você chega no céu, Allora arrivi in cielo, aí você olha lá dentro, o Agora- primeiro que vem é Sansão. allora arrivi in cielo, guardi, il primo che vede è Sansone. Prazer, Sansão. Piacere Sansone. Você que estava falando de mim? Sei tu che parlavi male di me? Eu tenho uma história, na verdade, acho que nem a pastora conhece. Io ho una storia in verità che credo che neanche il pastore sappia. Eu, quando era criança, Io quando ero bambino, eu ficava muito tempo num leprosário. io passavo molto tempo in un posto per lebbrosi. Eu não sei se tem leprosário aqui na Itália. Non so se c'è un posto così lebrosario. Tempi, molto Já tempo teve, atrás. agora não tem mais. C'è Porque essa stato. geração já morreu. È che quella generazione è già morta. A cura veio e essa geração morreu. La guarigione è arrivata e questa generazione è morta. Mas a minha mãe nasceu num leprosário. Ma mia madre è nata all'interno di un posto così. É um lugar horroroso. È un posto orribile. Pelo menos no Brasil, Almeno in Brasile, a pessoa que tinha lepra, la persona che aveva la lebbra, hoje eu acho que tem outro nome aqui também, no, hanseníase, é lepra mesmo? Hanseníase è lebbra. Glamorizaram, hanseníase é mais bonito. Hanno trovato un nome un po' più bello. Eles pegavam a pessoa e colocavam numa espécie de presídio. Loro prendevano la persona e la mettevano in una specie di prigione E ela tinha que ficar lá. e doveva stare chiusa lì. Eu até entendo porque para não contaminar as outras Io pessoas. capisco che è per non contaminare gli Mas altri, era uma coisa muito bruta. ma era una cosa molto brutale. E a minha mãe nasceu lá dentro. E mia madre è nata lì A dentro. minha avó e meu avô contraíram a doença. Il mio nonno e mia nonna hanno preso questa O malattia. meu avô morreu de lepra Mio nonno è morto e a minha avó foi curada. e la mia nonna è stata A guarita. minha mãe ela foi retirada de lá e ela não foi contaminada. Mia madre è stata tolta da lì e lei non è stata contaminata. E porque foi bem no momento da cura. Ed è stato proprio in quel momento della guarigione. Essas pessoas que estavam lá dentro desse lugar, desse Le leprosário, persone che erano lì dentro a questo posto elas foram tiradas de lá e colocadas num bairro. sono state tolte da lì e messe tutte in una zona in città.
Então era uma zona dos leprosos, Quindi era la zona dei lebrosi, que já tinham sido curados. che erano già stati guariti. E a minha avó morava lá. E mia nonna abitava lì. E a minha avó, ela acabou casando de novo. E mia nonna alla fine si è risposata. E nós íamos visitá-la. Nós éramos 4 irmãos. E noi andavamo a trovarla, eravamo 4 fratelli. E nós éramos a alegria do bairro. Ed eravamo l'allegria della zona. Porque o leproso, Perché? o leproso ele é tirado do convívio. Perché il lebbroso veniva tolto dalla convivenza E as famílias acabavam abandonando essa pessoa. e le famiglie finivano per abbandonare queste persone. Então a maioria deles ficava sozinho. E quindi la maggior parte di loro rimaneva solo. E eles acabavam não saindo de lá porque a lepra ela destrói a pessoa. E la maggior parte di loro non uscivano da lì perché la lebbra sfigura la E persona. nós frequentávamos lá. E noi frequentavamo loro. E nós gostávamos de estar lá. E a noi piaceva andare lì. Porque eles tinham uma carência muito grande. Perché loro avevano una carenza molto grande. E quando nós íamos lá, todas as E crianças, quando andavamo lì tutti quei bambini, eles nos davam chocolate, bala, loro ci davano dinheiro. cioccolato, E caramelli, nós soldi. amávamos andar por lá. E noi amavamo andare lì. A vizinha da minha avó, La vicina di mia nonna ela não tinha nariz, non aveva il ela não naso, tinha os dedos, non aveva le ela não tinha dita, orelha, non aveva l'orecchio. não sobrou muita coisa. non era rimasto molto, Mas nós amávamos estar lá. ma noi amavamo essere lì. E a minha avó falava pra gente E assim: mia nonna diceva, dá um abraço nela. dai un abbraccio a lei. E eu não entendia isso. E io non capivo questo. Eu tenho que dar um abraço na dona Michelina. Ho pensato, perché devo abbracciare la signora Michelina? Chamava Michelina. Si chiamava Michelina, Porque era estranho. perché era strano. Além de ser pelo dinheiro, Oltre che essere per i soldi, essa carência que eles tinham, questa carenza che loro avevano ela se transformava numa alegria tão grande neles. diventava un'allegria così grande in loro. Era como um retorno Era a come uma sociedade. un ritorno alla É società, o toque. il tocco. Então esses 9 leprosos, E quindi questi 9 eu lebbrosi, entendo eles. io li capisco. Eles foram curados no meio do caminho. Sono stati guariti mentre Eles falaram: camminavano eu quero ir para minha e família. loro hanno pensato, Eu voglio andare quero dai ir miei, eu quero encontrar as pessoas. Eu Voglio- quero circular no meio das pessoas. voglio ritrovare le persone, voglio circolare in mezzo alle persone. Vocês entendem isso? Voi capite questo? Porque muitas vezes a gente acha que vai ser fácil, Perché molte volte noi pensiamo che sarà facile, mas só um deles voltou. ma solo uno di loro è tornato indietro. Amém? Amen? Nem sempre é fácil. Non sempre è facile, Mesmo que não requeira fé, anche se non richiede fede, mas requer atitude. ma richiede attitudine. Esse é o primeiro ponto. E questo è il primo punto. O segundo ponto Il secondo punto é a gratidão pela presença de Deus. è la gratitudine verso la presenza di Dio. Esse homem que voltou, Questo uomo che è tornato indietro, aí ele ativou a fé dele. lui allora ha attivato la sua fede. Porque ele entendeu naquele momento Perché lui ha compreso in quel momento que melhor do que a bênção que ele estava recebendo che meglio della benedizione che lui stava ricevendo era o autor da bênção. era l'autore della E a benedizione. palavra fala que quando ele foi, E la parola dice che quando lui è andato, ele não foi só curado, lui non è stato solo guarito, mas ele foi salvo. ma lui è stato anche salvato. E isso é tremendo. E questo è tremendo. Amém? Pode dar uma Amen? salva de palmas para Puoi Jesus. applaudire glória a Gesù, Deus. gloria a Dio. Vou pular umas coisinhas aqui, mas vocês já entenderam. Salterò alcune cose, ma penso che avete già E eu vou capito. passar para o terceiro nível, E passerò subito al terzo livello, que é a gratidão che è la gratitudine pelo processo. verso il processo. A gratidão pelo tempo no deserto. La gratitudine verso il tempo nel deserto. A gratidão La no gratitudine momento da prova. nel momento della prova. Não voluntariamente, Non volontariamente, mas eu fui obrigado ma sono stato obbligato a entrar no Museu da a Tortura entrare nel museo della tortura com a pastora Roseli. col pastore Rosler. Experiência imperdível. Un'esperienza che non potete capire. Para fazer um discipulado. È imperdibile andare lì a fare un discepolato. Depois você toma 3 doses Poi prendi 3 dosi antidepressivo. di antidepressivo e ela fica ótima. e diventi proprio a posto.
No Museu da Tortura, Nel Museo della Tortura tem aquelas coisas horrorosas. ci sono quelle cose orrende. E ela caminhava com a gente. E lei camminava con noi. Viu como a sua vida tá boa? Hai visto com'è bella la tua vita? Viu que crente mais ou menos que você Hai é? visto che credente più o meno che sei? Viu que porcaria? Hai visto che roba? Aleluia. Alleluia. Se isso não toca seu coração, Se questo non tocca il tuo convida a cuore, pastora para ir com você lá. invita il pastore a portarti lì. Amém? Amen? Mas isso... Já foi? Ah, sim. Ah, sim. Sim, Che sim. foi? Não, eles já foram. Ah, sì, siamo già stati, sì, è vero, sì. A Tudo, cena. e tudo bem com vocês depois de um E tempo? tutto a posto con voi dopo un A gente po'? melhora depois? Diventiamo migliori dopo, vero? Então tá bom. Alleluia. Esse terceiro ponto, E questo terzo punto ele é importante porque è importante perché quando nós vemos essas pessoas pelos que eles passaram, quando noi vediamo queste persone dovuto a quello che hanno vissuto, alguém arrancando a sua pele qualcuno che toglie la sua pelle para que você negue a Cristo, affinché tu rinneghi Cristo, eu duvido que essa pessoa tenha pedido isso. io dubito che la persona abbia chiesto quello. Ninguém pede a prova, Nessuno chiede la prova, mas nós passamos por provas. ma noi passiamo attraverso delle prove. Vocês entendem isso? Voi capite questo? A minha avó, Mia nonna, quando ela, isso é importante, questo è importante, quando ela foi para esse leprosário, quando lei è andato verso questo luogo dei lebrosi, eu tenho certeza que ela não pediu para ter lepra. io sono sicuro che lei non ha chiesto di avere la lebbra. Mas sabe que uma das coisas que aconteceu lá dentro? Ma sai una delle cose che sono successe lì dentro? Ela conheceu Jesus. Lei ha conosciuto Gesù. A minha mãe Mia madre foi uma das primeiras, talvez a primeira pessoa a se converter na Sabot de Campinas. è stata probabilmente la prima persona che si è convertita a Hoje mora Sabot, com Jesus. Sabot Campinas Meu pai e também. oggi abita con Gesù, anche Já tem mio um padre. irmão com Jesus. Ho già un fratello con Gesù E eu tenho certeza que tudo isso começou e sono sicuro che tutto questo è iniziato com as orações da minha avó, con le preghiere di mia lá nonna, naquele leprosário. là in mezzo ai lebrosi. É incrível, né? È incredibile, vero? E eu vou finalizar E io finisco com algo que é tremendo. con qualcosa che è É tremendo. uma história que o pessoal de Campinas conhece. È una storia che quelli di Campinas E conoscono. eu queria muito trazer aqui para E vocês. volevo molto portarla a voi. Tem algumas coisas que só acontecem na igreja de Campinas. Ci sono alcune cose che succedono solo nella chiesa di Campinas. Campinas é tipo Nárnia, Sabot Nárnia. Campinas è tipo Narnia, Sabot Narnia. Eu falo, pastora, mas com toda a sua experiência, Io dico, pastore, ma con tutta la tua esperienza é normal? è normale? Ela fala, nunca vi. E lei non ho mai visto. Nós tínhamos a igreja estava ótima La chiesa andava molto e bene tinha uma moça e c'era una donna na igreja que tinha e a mãe dela era de uma outra igreja. che lei veniva in chiesa da noi, ma la mamma andava in un'altra chiesa. A mãe dela era uma pessoa muito simples, Sua madre era una persona molto semplice, Dona Ângela, Donna Angela, e ela morava numa comunidade e lei abitava in una comunità muito simples. molto E semplice ela ajudava numa igreja muito e simples. lei collaborava con una chiesa molto Devia semplice. ter umas 8 pessoas a igreja. C'era tipo 8 persone in chiesa, Mas era dentro da favela, ma comunidade? nelle favelas, Sim, era lá dentro. era lì dentro. E ela era uma pessoa muito tristinha. E lei era una persona molto triste. E ela uma vez me falou que ela queria vir para Sabot, E lei una volta mi ha detto che voleva venire a Sabaoth para ficar junto com a filha dela. per stare insieme a sua figlia. Eu falava, não, Dona Ângela, a senhora tem que ficar com o teu pastor. E io dicevo, no, Donna Angela, lei deve rimanere col tuo pastore. Porque imaginava 8 pessoas na igreja, Perché pensavo a 8 persone in chiesa, menos um. meno uno. Para quem é pastor aqui Per chi sabe. è pastore qua lo sai. Um ano depois, Un anno dopo, ela de vez em quando ia na igreja lei ogni tanto veniva in e ela ficava chiesa muito feliz dentro da igreja. e lei era molto felice in chiesa da noi. Só que a filha dela veio falar comigo. Solo che sua figlia è venuta a parlarmi Falar, olha, minha mãe falou que você não gosta dela, e mi ha detto, mia madre mi ha detto che lei non ti piace porque você não quer deixá-la vir para a igreja. perché tu non vuoi lasciare che lei venga da noi in chiesa. E eu falei, imagina, vou chamar a Dona Ângela para vir para cá. E io ho detto,
Sì, sì. Fala com o seu pastor e venha. Figurati, io adesso dico a lei di venire, parlo col suo pastore, lei può venire. Só que ela era desse tipo arretado. Arretado. Solo che lei era di quel tipo di persona che è peperina. Ela falou, já falei com meu pastor hoje de manhã. Lei ha detto, ho già parlato col mio pastore stamattina. Pensa uma mulher que revolucionou a igreja. Pensa una donna che ha rivoluzionato la chiesa. Sadava Dona Ângela. Era Donna Angela ovunque. Era a limpeza Dona Ângela. Era la pulizia Donna Angela. Era social Dona Ângela. Sociale Donna Angela. Ela era desse tamanho. Lei era piccolina così. Uma senhorinha idosa. Una signorina Um piccolina problema cardíaco tremendo. con un problema cardiaco tremendo. Nós vamos fazer um evangelismo numa aldeia indígena. Noi siamo andati a fare un evangelismo in una tribù indigena. Fomos uma das primeiras igrejas aí nessa tribo. Siamo stati una delle prime chiese ad andare in questa tribù. Eu tenho fotos de Dona Ângela Ho delle foto di Donna Angela caminhando com uma cesta básica camminando con un cestino di spesa até aqui na lama. fin qua nel fango. Ela se divertia com tudo. Lei si divertiva con tutto. Então fomos fazer um retiro Next. E quindi abbiamo fatto un ritiro Next. E ela foi participar do retiro E lei è Next. venuta a partecipare. E ela ajudou a fazer a feijoada. E lei ha aiutato a fare la Era a mais fagiolata. animada do retiro. Era quella più animata del ritiro. E na primeira noite do retiro, E nella prima sera Ela di questo morreu. ritiro lei è morta. no retiro. Durante il ritiro. Alguém já ouviu falar disso? Qualcuno ha mai sentito parlare di una cosa così? Em Campinas tem. A Campinas c'è. Aí a palavra fala assim, Allora la parola dice, Isaías 55, 8, 9. Isaia 55, 8, 9. Infatti i miei pensieri non sono i vostri, né le vostre vie sono le mie vie, dice il Signore. Come i cieli sono alti al di sopra della terra, così sono le mie vie più alte delle vostre e i miei pensieri più alti dei vostri pensieri. Nós precisamos ser gratos Noi dobbiamo essere grati em todos os momentos. in tutti i momenti, Porque os pensamentos dele são mais altos que os nossos. perché i pensieri suoi sono più alti dei nostri. Ele conhece o começo e o fim da história. Lui conosce l'inizio e la fine della storia. Sabe qual era o que a Dona Ângela mais tinha no coração? Sai che cosa aveva di più nel cuore la signora Angela? Ela orava pela conversão da família dela. Lei pregava per la conversione della sua E a famiglia. família era grande. E la famiglia era grande. Nós encerramos esse retiro. Noi abbiamo chiuso il ritiro, Isso era no sábado. questo era un sabato. Fechamos a igreja no domingo. Abbiamo chiuso la chiesa la domenica. Acho que vocês foram também, né? Mi sa che c'eravate anche voi lì in fondo. E fizemos um gospel no E cemitério. abbiamo fatto il gospel dentro il cimitero. 2 meses depois fizemos o retiro. 2 mesi dopo abbiamo rifatto il ritiro. Toda a família de Dona Ângela Tutta la sua famiglia foi batizada. è stata battezzata. Amen. Deus é maravilhoso. Dio è meraviglioso. Eu vou contar outro milagre para vocês. Racconterò un altro miracolo a voi. Eu tô há 20 dias tossindo. Sono 20 giorni che tossisco. Eu não tossi nenhuma vez aqui. Non ho tossito una volta qua oggi. Eu queria chamar minha esposa aqui também. Volevo invitare mia moglie qua, Chamar o louvor. chiamare il gruppo di lode. Se o louvor puder vir, beleza. Senão eu tô com a minha gaita aqui. Venite, venite, vi prego. Che se no suona lui, è quello che ha É uma detto. opção. L'armonica suona lui. Amém. Vamos ficar em pé, igreja. Tá todo mundo Alziamoci, sentado, alziamoci. com sono. Pode. Sabe, quando a gente fala de gratidão, Sai, quando parliamo di gratitudine, a gratidão ela é algo que é la gratitudine è qualcosa che è
algo poderoso. qualcosa di potente. Sabe, existem várias, como nós falamos, vários níveis de fé. Esistono vari livelli, come abbiamo detto, di fede. E para você ter a fé, E affinché tu abbia fede, para colocar o teu pé sem chão per mettere i tuoi piedi dove non c'è la terra, e falar, Senhor, eu confio. dicendo, Signore, io mi fido di Eu te. confio que essa é Io a mi tua fido vontade. che questa è la tua volontà. E você coloca teu pé. E tu metti il piede. Você vai ter que dar um passo de fé Tu hoje. dovrai fare un passo di fede oggi. Você está aí hoje com tua esposa, teu marido. Se tu sei qui oggi con la tua moglie, tuo marito, Olha a esposa que Deus te deu. guarda la moglie che Dio ti ha dato. Olha o marido que Deus te deu. Guarda il marito che Dio ti ha dato. A gente está vivendo um tempo de comparação. Noi stiamo vivendo un tempo di comparazione. Isso é errado. Questo è sbagliato. Deus já deu tudo que a gente precisa. Dio ci ha già dato tutto ciò che abbiamo bisogno. Olha os filhos que você tem. se Guarda você i tem figli filhos. che tu hai. Se você não tem filhos naturais, você tem filhos Se espirituais. tu non hai figli naturali, hai figli spirituali. Olha o discipulador que Deus colocou na tua Guarda vida. il discepolatore che Dio ha messo sulla tua vita. Uma pessoa que caminha com Una você persona che cammina con te sem cobrar nada. senza chiederti Aqui na niente. Italia. Qua in Italia, Lá a gente cobra. perché in Brasile chiediamo. Olha os pastores que tem aqui. Guarda i pastori che ci sono qui. Esse povo aqui paga um preço Questo popolo paga un prezzo tremendo. tremendo. Lembra aquele espetáculo que nós fizemos? Ti ricordi quello spettacolo che abbiamo fatto? Eu quero... Fecha teus olhos. Chiudi i tuoi occhi. Sabe, como o exemplo que eu dei do lanche, Sai come l'esempio che ho dato del panino? eu quero que você comece a olhar tudo que você é, Voglio chiederti di iniziare a pensare a tutto ciò che sei, tudo que você tem, tutto ciò che hai, e comece a agradecer a Deus. e cominci a ringraziare Dio. Comece a agradecer pelas pessoas que Ele colocou ao teu redor. E cominci a ringraziare per le persone che Dio ha messo di fianco a te. Sabe, hoje é aniversário da minha cunhada. Sai, oggi è il compleanno di mia cognata E nós sabemos o constrangimento que nós temos caminhando com ela. e noi sappiamo come ci costringi a camminare con lei. Porque ela é pastora, ela Perché é mãe, lei è pastore, è é madre, amiga è amica e paga um preço duro por e isso. paga un prezzo duro per questo. Senhor, eu quero te agradecer Signore, voglio ringraziarti por estar aqui nesse momento, per essere qui in questo momento, por estar nessa família nesse momento. per essere in mezzo a questa famiglia in questo momento. Quantas pessoas gostariam de estar aqui? Quante persone gli sarebbero piaciute essere qui? Quantas pessoas não sabem o que é ter o Espírito Santo habitando em Quante nós? persone che non sanno cos'è avere lo Spirito Santo che abita dentro di Vocês noi? imaginam o desespero que é isso? Immaginate la disperazione Pessoas che achando que è. vai ter uma guerra, Le persone che vedono che magari ci sarà una guerra que não tem a quem apelar. e che non hanno a chi Nós gridare. não sabemos como vai ser amanhã. Noi non sappiamo come sarà il domani. Deus é tão maravilhoso Dio è così que Ele já nos meraviglioso contou o fim da che história. Lui ci ha già Nós raccontato vamos la abitar com fine Ele. della storia. Noi Um dia, em abiteremo nome con de Lui Jesus, un giorno cada nel um nome aqui. di Gesù, ognuno di voi. Isso nos dá paz. Noi siamo per la pace. Eu quero te convidar, enquanto o louvor ministra uma canção, Voglio invitarti, mentre la lode ministra una canzone, a meditar sobre tudo isso. a riflettere su tutto questo. Tudo que Deus já fez, por toda a prova. Amen, amen. Prima vogliamo mettere davanti al Signore in questa mattina tutte le distrazioni, le cose realmente che ci distraggono da quello che Dio vuole per ognuno di noi. E
Vogliamo dirti, Signore, che crediamo che ogni cosa è possibile a te, che i problemi che abbiamo, le circostanze che sono presenti nella nostra vita in questo momento e che ci preoccupano, noi vogliamo determinare nel nome di Gesù che la volontà del Signore, che è sovrana in ogni cosa, sarà compiuta sulla nostra casa, sulla nostra vita, sulla nostra salute. Se tu hai un problema di salute, credi, il Signore ha la guarigione per te. Il Signore ha la risposta per ogni situazione, per ogni problema che abbiamo. Il Signore ha già una risposta pronta. E in questa mattina noi vogliamo dirti, Signore, che noi crediamo che ogni cosa è possibile per te. Ogni cosa è possibile per te. Nel nostro cuore non c'è dubbio. Nel nostro cuore non c'è dubbio, Signore, che tu farai il meglio per ognuno dei tuoi figli che è qua in questa mattina. Ma vogliamo dirti che siamo grati per ogni cosa che stai facendo nelle nostre vite, nella nostra nazione, perché sappiamo, Dio, che nel momento perfetto la tua volontà sarà compiuta. E sempre sarà meglio di quanto speriamo, perché tu hai piani di benedizione per ognuno dei tuoi figli. Vogliamo ringraziarti. Vogliamo dirti, Signore, che la cosa più gioiosa che possiamo avere è la tua presenza, è la presenza dello Spirito Santo dentro di noi. E vogliamo dirti che in questo momento ti ringraziamo per la guarigione nei nostri corpi, nella nostra mente. La liberazione adesso, Signore, in tutte le menti che sono cattive, nel nome di Gesù, vengono liberate in questa mattina. Noi crediamo. Se tu credi insieme a me, alza la tua voce e comincia a comandare a ogni situazione la potenza dello Spirito Santo, che a Lui tutto è possibile. Comanda la tua salute, alla salute delle persone che sono malate, che tu conosci, a ogni difficoltà. Comanda che nel nome di Gesù la volontà del Signore sarà compiuta. Noi comandiamo all'economia di ogni persona che è qua, Signore, che tu adeguerai la mente, l'attitudine alla tua parola. Se siamo noi a sbagliare, Signore, noi vogliamo in questa mattina cambiare le nostre attitudini davanti a te. Se siamo noi, Signore, parla con noi in questa mattina, Padre. Ma vogliamo benedire la vita di ogni persona che è qua, Signore. Il lavoro, lo studio, i progetti, ma che siano in concordanza con la tua volontà e non più con la nostra, che sia in concordanza con la tua volontà e non con la nostra, perché la tua volontà è perfetta e la nostra è imperfetta, Signore. Ti chiediamo, Dio, di aprire le nostre orecchie in questa mattina, perché ascoltiamo le tue direzioni per ognuno di noi. Ascolta adesso la voce dello Spirito. Ascolta in questo momento. Facciamo silenzio dentro di noi per ascoltare la voce dello Spirito. Lui ti orienterà in questo momento a quello che dovrai fare, come dovrai agire. Lui ti dirà dove stai sbagliando e devi cambiare. Ascolta e ubbidisci nel nome di Gesù. Ci sono persone qua che sono in confusione, che sono depresse, preoccupate, dormendo male, perché hanno agito sbagliato. Il Signore ti dice che tu sai dove hai sbagliato, cosa hai fatto, cosa stai facendo. Lui ti dice che devi
credere che realmente tu hai sbagliato. Ma lui ti dice anche che se tu cambierai la tua attitudine, quella che sai che devi fare, tu vedrai una trasformazione in questa situazione. Lui ti dice di obbedire alla sua voce in questo momento. Magari tu esca da qua, dalla chiesa, pensando no, è stato un pensiero mio e forse te lo dimentichi. Lui ti dice non dimenticartelo. È un'azione, un'attitudine che devi avere, che cambierà questa situazione. Devi agire correttamente, stai agendo sbagliato. Lui dice ancora, le cose continuano come sono, non migliorano, tu non vedi evoluzione, perché io ti dico come agire, tu continui a fare come vuoi te. Prova a fare come vuole Dio, come Lui ti dice di fare, e tu vedrai trasformazione, tu vedrai la potenza dello Spirito, tu vedrai la manifestazione dei doni sulla tua vita, sulla tua casa, sulla tua chiesa. Lui ti dice ancora di essere quella persona che tu desideri vedere come leader, che tu sia quella persona che tu speri di vedere qui in chiesa, facendo le attitudini, avendo le attitudini. Lui ti dice, tu devi essere questa persona. Non sperare negli altri, ma comincia a agire come devi farlo. Tu lo sai, tu sei già benedetto, tu sei già orientato, direzionato. Il Signore ha novità per ognuno che è qua. Lui ha delle porte aperte per ognuno che è qua. Prendi possesso di questo nel nome di Gesù e noi ti benediciamo. Benediciamo la tua vita, la tua famiglia, la tua storia. Mamme, siate benedette nel nome di Gesù. Amen. Amen, una parola meravigliosa. La gratitudine è sempre qualcosa che ci devi perseguitare, essere in noi. Però prima di concludere vogliamo invitare, se c'è qualcuno qua per la prima volta, sei già venuto un'altra volta e non hai mai consegnato la tua vita a Gesù, magari eri come mio cognato, arrabbiato col mondo, con la Chiesa. Noi vogliamo che tu possa avere l'opportunità di conoscere Gesù veramente e di venire oggi qua a ringraziarlo per la tua vita. Quindi se non hai mai dato la tua vita a Gesù, questo è il momento importante perché tu possa venire qui. Noi vogliamo pregare con te e vogliamo invitarti a consegnare la tua vita a Dio. La Bibbia dice che Lui è alla porta e bussa, e quando Lui bussa le cose cambiano. Se tu apri quella porta, se tu non apri non cambierà niente. Ma se sei qua per la prima volta, sei venuto altre volte, noi vogliamo invitarti oggi a invitare Gesù nel tuo cuore. Se sei venuto con un'amica, con un amico, puoi chiedere a questo amico, a questa amica di accompagnarti qua davanti e dire: Gesù, io voglio ringraziarti perché esisto e perché sono in un luogo di fede. Perché quando sei in un luogo di fede, Dio ti sta chiamando alla fede. Lui ti sta chiamando a cambiare la tua storia. Tu sai già com'è perché hai già vissuto la tua vita. Forse non sai ancora com'è vivendo con Dio. Io voglio invitarti, voglio invitare anche gente che devi fare pace con Dio. Io sento che ci sono persone qui che sei già cresciuto in chiesa, venuta, ma sento che è anche un uomo. Io voglio invitarti a tornare a Dio oggi, a tornare a Dio con tutto il tuo cuore, a tornare alla sua casa, a tornare alla fede. È molto importante che tu faccia la tua decisione di tornare a Dio con tutto il cuore o di consegnare la tua vita a Gesù. Amen? Quindi se sei qua, se c'è qualcuno qua per la prima volta, sei venuto un'altra volta e oggi vuoi che Dio cambi la tua storia,
Lui vuole cambiare la tua storia, Lui può cambiare la tua storia. Amen. E vogliamo fare questa preghiera con te. Corri via dal tuo posto. So che a volte sei lì, dici ma c'è tanta gente. Abbiamo avuto il coraggio di fare le cose peggiori, di odiare, di non perdonare. Perché non dobbiamo avere il coraggio di cambiare vita? Per questo ti invito, oggi Lui è alla porta e bussa. Oggi tu sei in questo posto e oggi Lui può e vuole cambiare la tua storia. Quindi preghiamo tutti insieme. Vieni. Io so che c'è altra gente, a volte noi siamo lì che stiamo lottando e dicendo ma cambierà qualcosa? Sì, cambierà tutto, perché Gesù cambia tutto, perché Gesù cambia la storia, Gesù cambia il futuro, Gesù cambia il presente, Gesù vuole cambiare anche la tua vita. Però Lui aspetta solo che tu dica sì. Tua moglie non lo può fare per te, tuo fratello non lo può fare per te. È personale, amico, è personale, amica. Io so che c'è gente lì che sta lottando. Corri qua davanti senza pensare. Vieni di pancia se tu senti che Dio sta chiamando te. Non far passare neanche un giorno senza la sua presenza, non far passare neanche un momento senza la sua presenza, perché se sei in un luogo di fede, perché Dio ti vuole alla sua presenza. Dio ti vuole alla sua presenza, Lui ti vuole alla sua presenza. Noi vogliamo pregare con voi, facciamo questa preghiera tutti insieme, chiudiamo i nostri occhi, io ti do le parole e tu metti completamente il tuo cuore. Oggi può essere quel giorno che cambia la tua vita. Sì, non stare lì a lottare, vieni a consegnarti a Dio. Non ti stai consegnando a una persona, una chiesa, ma a Dio. E facciamo questa preghiera insieme. Signore Gesù, io ti chiedo perdono per il mio peccato e io oggi con un cuore grato ti invito a entrare nella mia storia, nella mia vita, nel mio cuore. Io voglio consegnarti la mia storia, cambia la mia vita. Tu conosci quello che c'è dentro di me, la mia sofferenza, le mie lotte e anche le mie gioie. E oggi io ti chiedo, cambia la mia vita, cambia la mia storia, nel nome di Gesù. Vorrei che potessimo pregare per loro velocemente, i life leaders, i pastori che sono qui. Vogliamo pregare per la loro vita. Ognuno adotta uno. Chiedete a Dio una parola profetica per loro. Chiedete a Dio una parola che cambia la loro storia e poi appena avete finito di pregare voi li accompagnerete lì fuori che c'è un rinfresco per loro. È giorno di tornare a casa, è giorno di ricevere la presenza di Dio. Spirito Santo, trasforma la vita di queste persone. Stendi la tua mano su di loro, inizia a dire: Dio, trasforma la loro vita, fai un miracolo nella loro vita. C'è una lotta quando noi accettiamo Gesù nel nostro cuore, c'è una lotta e diciamo: è così, Dio mi vuole, Lui davvero può cambiare la mia vita. Signore, noi preghiamo per queste persone, che nel nome di Gesù la tua presenza li inondi, li illumini, cambia la loro vita e la loro storia. Stiamo pregando per loro, stiamo pregando per il loro futuro, stiamo pregando per il passato, stiamo pregando adesso, Signore, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. Spirito Santo, per tutti gli altri buona domenica. Empower 2025, l'anno del training e del potenziamento spirituale.